Re Carlo III revoca il titolo di principe ad Andrea e lo sfratta dalla Royal Lodge, l'atto che segna la rottura definitiva. In una svolta che segna una cesura netta nella storia recente della Casa Reale britannica, Buckingham Palace ha annunciato giovedì, 30 ottobre, che Carlo III ha avviato un processo formale per togliere a suo fratello, il principe Andrea, lo stile, i titoli e gli onori che finora gli erano riconosciuti. Il provvedimento è accompagnato da un'ulteriore decisione pratica e simbolica: la revoca del diritto a rimanere nella residenza nota come Royal Lodge a Windsor. Da ora in poi, recita la nota del palazzo, Andrea sarà conosciuto come Andrew Mountbatten Windsor e dovrà trasferirsi in un'abitazione privata. La dichiarazione ufficiale del palazzo, pubblicata in serata, spiega con tono istituzionale che la misura è stata presa nonostante il fatto che Andrea continui a negare le accuse che lo riguardano. Il comunicato sottolinea inoltre la volontà della Corona di esprimere il massimo sostegno e la più profonda solidarietà alle vittime e sopravvissute di abusi, mostrando come la decisione sia stata, nelle parole del Palazzo, motivata anche dall'esigenza di tutelare l'immagine e il ruolo istituzionale della monarchia. La mossa arriva dopo settimane di escalation politica e mediatica. A metà ottobre Andrew aveva già annunciato di non voler più usare il titolo di Duca di York. La revoca odierna investe però lo stato stesso di principe e i riferimenti ufficiali alla sua posizione all'interno della famiglia reale. Il gesto, raro e gravido di precedenti storici limitati, si iscrive in una sequenza di eventi che ha visto riemergere con forza il tema dei rapporti tra Andrea e il finanziere statunitense Jeffrey Epstein e soprattutto le accuse mosse da Virginia Giuffre, che negli anni scorsi hanno dato avvio a inchieste, a una causa civile e a un dibattito pubblico molto aspro. Dal punto di vista pratico, la decisione comporta conseguenze immediate e concrete. La cosiddetta protezione legale, derivante dal contratto di locazione della Royal Lodge, è stata annullata. Secondo quanto reso noto, è stato notificato a Andrea di restituire il contratto e di trovare un alloggio privato. Diversi organi di stampa britannici e internazionali riferiscono che le opzioni allo studio per il trasferimento comprendono proprietà private legate alla corona, come dimore nel Norfolk e nello specifico l'area di Sandringham, dove verrebbe consentito ad Andrea di stabilirsi in via non ufficiale e senza più alcun riconoscimento formale della sua appartenenza alla monarchia. La reazione pubblica e politica è stata rapida. Parlamentari e commentatori hanno in larga parte salutato la scelta del sovrano come necessaria per preservare la credibilità istituzionale. Per contro, sostenitori di Andrea hanno sottolineato la discrezionalità del gesto e le implicazioni private di uno sfratto nei confronti di un membro anziano della famiglia reale. Fonti vicine al palazzo riferiscono che la decisione ha trovato il sostegno anche del Principato di Galles e che la regina consorte ha svolto un ruolo attivo nel sostegno alle vittime, elemento che, secondo alcuni esperti di Casa Reale, ha reso politicamente più sostenibile un atto così netto. Il caso riapre questioni spinose. Quanto può la monarchia governare i destini personali dei suoi membri senza varcare il confine tra pubblico e privato? E quali effetti avrà questa scissione sulla percezione dell'istituzione nel paese e all'estero? Storici e analisti reali ricordano che provvedimenti analoghi, la rimozione completa di titoli e privilegi all'interno della famiglia, sono eventi rari e segnano sempre una stagione di forte tensione. Per la classe politica, intanto resta viva la domanda su eventuali sviluppi giudiziari. Sebbene molte delle controversie passate si siano concluse con accordi extragiudiziali o indagini non penali, alcuni gruppi per i diritti delle vittime chiedono che si faccia piena luce su tutte le responsabilità. Andrea, figura che per anni è stata al centro di scandali e speculazioni, dalle frequentazioni con figure controverse fino a dossier che hanno coinvolto anche interessi esteri, ha rilasciato dichiarazioni pubbliche limitate nelle ultime settimane, reiterando la propria negazione delle accuse, ma accettando in precedenza di non usare alcuni titoli. La scelta odierna di Carlo Tesa, descritta dal Palazzo come una misura censoria ma necessaria, rappresenta dunque la fine di una fase di tolleranza condizionata e l'inizio di un'esclusione de facto
dalla rappresentanza ufficiale della corona. Mentre Windsor e il paese digeriscono la portata storica dell'atto, restano da chiarire i dettagli pratici del trasferimento. Chi sosterrà le spese dell'eventuale nuova sistemazione di Andrea? In che termini il re intende mantenere una rete di assistenza privata verso il fratello? E quale sarà il ruolo futuro delle figlie del demansionato duca, le principesse Beatrice ed Eugenie, all'interno della famiglia estesa? Le prossime ore e i prossimi giorni dovrebbero fornire chiarimenti su questi punti. Intanto la corona ha scelto di imprimere una separazione netta tra istituzione e scandalo, nella speranza di ricostruire una soglia di fiducia pubblica che, secondo i vertici del palazzo, risultava compromessa.